Rilassati, non temere! Azzurro, limpido infinito! Palpita si gonfia, slumeggia, biancheggia, profondo! Terra, si è trattato la volontà! Venite avanti, non abbiate paura dell'oscurità. Con la porta gonfeggiata di fuori. Ma lei non ha colpe, lei non l'ha scelta. La libertà non è una parola malestra, ma il numero di ciò che si ama. Azzurro!